Sama Ghia Peace La pace Selam Peace Paz Peace Jams La pace Peace Pace Per me la pace è dare rispetto Tranquillità E stare bene con gli altri Per me la pace è la musica No, è la pace del mondo, sì Amicizio, fiducia, fedeltà Il rispetto reciproco fra tutti L'uguaglianza tra le persone E tipo l'amore La pace per me è tutto È tutto Senza pace no Magari oggi lo saremo neanche qui Capire chi hai davanti E saperti comportare a riguardo Collaborare La pace per me è rispetto Perché senza rispetto non si può avere nulla E la pace tra le persone e tra tutti Sì, è la pace E l'amore Per me la pace è l'amore E' una cosa, sai? Beh, è la pace Dico Grazie a tutti Per me, io sono già in pace. Io in persona, sì. Diciamo di sì, sì, sono in pace. Noi che siamo in guerra. Non c'è pace quando ci sono dei prendimenti e non ci si chiarisce. Qui a Piotello per me non c'è pace. A Piotello proprio? Sì, dai. Oddio. Beh sì, c'è pace però a Piotello. Perché alcune persone rendono la pace un po' meno pacifica. Una minima cosa può far scattare guerra, dove abito io. La pace è essere gentile con le persone. La libertà. Ci sono diverse religioni, però sono tutti uguali, sono tutti fratelli, alla fraternità. Il rispetto soprattutto per le diverse culture. Cioè andare sempre d'accordo tra gli esseri umani, perché alla fine è quello che siamo tutti. Nessuno è diverso da un'altra persona. Nessuno è diverso da un'altra persona. Nessuno è diverso da un'altra persona.